Nella miniera squallida delle anime, quali d'argento muti minerali, solcava nessi come vene il buio, ma tra radici zampillava il sangue che sgorga poi negli uomini e appariva pesante come porfido nel buio, e solo quel rosso rompeva il buio. C'erano rocce, esanimi foreste, ponti sul vuoto e il cieco grigio stagno sospeso sopra il suo fondo remoto come cielo piovorno su un paese. E in mezzo ai prati, morbido, sereno, appariva dell'unico sentiero solo un pallido lembo, come riga lunga di lini ad imbiancare al sole. Essi vennero lungo quel sentiero. Agile l'uomo nel mantello azzurro, in ansia, muto, avanti a sé guardava. Il suo passo la strada divorava a gran morsi, pendevano le mani gravi e chiuse fuori dall'ampie pieghe e smemorate della lieve lira che era alla sua sinistra radicata come tralcio di rose su un olivo. E tra i sensi discordi era diviso. Il suo sguardo precorre, come cane torna, riparte e sempre al primo svolto intento aspetta, ma l'udito sempre come un odore gli rimane addietro, e il cuore spesso l'illude ad un passo avanzare coi due che fatalmente salgono dopo lui l'eterna china. Ma l'eco è sola del suo montar solo e il vento del mantello dietro a lui. E si diceva, vengono a incorarsi, forte diceva, e l'eco si perdeva. Vengono, ma così silenziosi come la notte vengono, una volta potesse almeno volgersi, impresa ormai compiuta, non precipitasse a un solo sguardo, li vedrebbe i due, silenziosi dopo sé venire. Il dio dei viaggi e dei remoti messaggi, il petaso sugli occhi chiari, fendendo l'aria col lieve caduceo, sopra i malleoli snelli aliando, e alla sua mano abbandonata, lei, la tanto amata, che uscì d'una lira maggior lamento che di 1.000 donne, e dal lamento un mondo era cresciuto, dove era tutto nuovamente, e selva, e valle, e campo, e fiera, e strada, e fiume. E intorno a questo mondo di lamento, come d'intorno a quella terra, un sole rotava, e un calmo cielo costellato, ciel di lamento con travolte stelle, la tanto amata. Ma ella veniva a mano di quel Dio, dalle lunghe funebri bende il passo costretta, molle, incerta e paziente, chiusa in sé, quasi alberghi alta speranza, dimentica dell'uomo che l'avanza e del cammino che risale al mondo. Come un frutto di buio e di dolcezza, ella era colma della sua gran morte. Morte sì nuova che ella si smarriva, era di nuovo la Vergine intatta, richiuso il grembo come un fiore a sera, e le sue mani tanto smemorate di nozze che trasale al divin tocco, che lieve senza fine la conduce. Ella non era più la bionda donna che risonò nei canti della Edo, né più dell'ampio letto Isola e Aroma, né di quell'uomo era la donna più. Sciolta era ormai come una lunga chioma, abbandonata come pioggia in terra, come provvista in 100 parti Sparta. Ella era già radice. E come il Dio l'arrestò esclamando, s'è voltato, non comprese e sommessa chiese, chi? Lontano, oscuro sulla soglia chiara, uno irriconoscibile nel volto stava e mirava come sulla stria pallida d'un sentiero in mezzo ai prati, con uno sguardo grave di tristezza. Muto il dio dell'annuncio si volgeva sulle tracce dell'esile figura che ridiscende già la stessa via, dalle lunghe funebri bende il passo costretta, molle, incerta e paziente.